Auguri a chi non aspetta Natale per essere migliore. Auguri a coloro che non faranno gli auguri. Auguri a chi si è appena comprato il regalo che nessuno gli avrebbe mai fatto. Auguri a chi è triste perché merita due volte gli auguri. Auguri a tutti coloro che non sorridono perché possano farlo. Auguri a Cera. A Cera. Grazie a tutti.